che cosa avete? Metti uno 45. Aspettate, metti uno 45. Che cosa avete? E dal gioco. La prima partita farà che cosa c'è? Io. Morendo. Ah, che cazzo. Con questo si cammina, con questo si muove visuale, con questo si muove qua. No, no, no. Ma sono Assassin's Creed io. Vai, ci sei, vuoi essere un surprise? Vai, vai. Aspetti, lo prendere.
il